passione, ma la passione spesso conduce a soddisfare le proprie voglie, senza indagare se il concubito è ancora libero oppure la moglie. E fu così che da un giorno all'altro Bocca di Rosa si tirò addosso una funesta e niente a cui aveva soprapposto. Ma come nel paesino non vediamo certo l'iniziativa, le contromisure fino a quel punto si limitavano all'invettiva. Si sa che la gente da buoni consigli, sentendosi come Gesù nel Tempio, si sa che la gente da buoni consigli se non può più dare il cattivo esempio. Così una vecchia mai stata moglie, senza mai figli e senza più voglie, si prese la briga e di certo il gusto di dare a tutti il consiglio giusto. E rivolgendosi a te volute, e a vostro poco parole argute, il furto d'amore sarà punito, disse dall'ordine costituito. E quelli andarono dal commissario, dissero senza parafrasare: quella schifosa ha già troppi clienti di un consorzio alimentare. Arrivarono 4 gendarmi con i pennacchi, ed arrivarono 4 gendarmi con i pennacchi e con le armi. Il cuore nero è una dote di cui si accorgono i carabinieri, ma quella volta a prendere il treno accompagnarono malvolentieri. Alla stazione c'erano tutti, dal commissario al sacrestano. Alla stazione c'erano tutti, con gli occhi rossi e il cappello in mano, a salutare chi per un poco, senza pretese, ma senza pretese, a salutare chi per un poco portò l'amore nel paese. C'era un cappello giallo con una scritta nera, diceva il Dio Bocca di Rosa, con queste le parole da primavera. Non ho notizia originale, non ha bisogno di alcun giornale, una freccia dall'alto scocca una veloce di bocca in bocca. Alla stazione successiva molta più gente di quanto partiva, chi manda un bacio, chi cerca un fiore, chi si prenota per 2 ore. Così non parlo più di stress, un miseria, una strazione, per l'effimero della bellezza, amore accanto in processione. E Bocca di Rosa, poco lontano, si porta a spasso per il paese. L'amore sacro e l'amore